Ciao a tutti ragazzi, benvenuti a questa nuova puntata di Minecraft. Io sono Ari e qui con me c'è... John E bene, direi di cominciare. L'ultima volta eravamo stati in miniera, avevamo trovato un bel po' di ferro che nel frattempo abbiamo messo a cuocere, però credo che ci impiegherà una vita e mezzo tanto che John si dedica alla solita agricoltura che a quanto pare... Al giardinaggio? Sì Giardinaggio Io ho tre panini Tre panini, io ho otto pork chop cotte, che sono sempre molto utili Tiè, John, John, prendi Beh, ok panini Ah, panini Mi hanno chiesto perché io vieni John e la verità è che mi piace il suono, è bellissimo Questo è bellissimo, è veramente un suono fantastico Muori Cioè, non mi piace quando lo fanno su di me perché perdo vita, ovviamente a nessuno piace perdere vita Però se lo fanno sugli altri io mi diverto tantissimo Vediamo cosa possiamo craftare Allora, qui c'è un altro po' di ferro, abbiamo le shears John, hai bisogno di qualcosa? Eh, le staccionate Staccionate, staccionate, telecrafto io Staccionate, staccionate, staccionate Perché sto facendo così? Staccionate, staccionate, quante? Allora, uno, due, tre, quattro Otto Ne ho fatte quattordici La sicurezza non è mai troppa Va bene, mettile te Eh, dove? E segui la linea Ah, ok Un, due, tre, quattro E quattro anche dall'altra parte Che diavolo è successo? Ah, sì, l'avevo distrutto io Vediamo un po', un'altra qua E ne avanzano sei Vuoi un'armatura di ferro? No Ma ne abbiamo in abbondanza Non fai l'armatura col ferro Non fai l'armatura Fai gli oggetti Fai i picconi Picconi ce l'ho Te l'ho già dato Ne ho due di picconi di ferro Ma fa niente E uno era il mio vecchio E fai Un, cioè, va bene così Vediamo un po' Tieni la parte Perché poi ce li fare Cevano gli oggetti Non fai l'armatura Seriamente Tieni, tien John, John Non mi entrare dentro Che ho detto così È veramente No, l'accetta No, dai, vabbè Anche la pala Eh Perché non stai fermo Un secondo? Prendi la pala Mi ne hai le planks Che ti sono avanzate? Le ho messe dentro qua Lì E poi si chiamano slab Slab Oh, niente Di nuovo Voi non avete visto niente Dai, dai No Sta già diventando notte Tu non hai visto niente Vero? Io non ho visto niente Perché? Cos'hai fatto? Cos'hai fatto? No Ah, ok Anche tu non hai visto niente Giusto? Ok Ah Planks messa completamente a caso Ok, ci siamo Faccio il secondo piano di panini Ok Tanto sta quasi finendo di cuocere la fornaccia Mi vai a prendere un po' di semi? Ti scongiuro? Sì, va bene Tanto finisce Sì, ma di notte Non possiamo andare a dormire? No Perché? No, infatti È solo strapieno di creeper Chi se ne frega Ma te l'ho detto Ti vogliono solo abbracciare creeper Eh, sì, sì Però il loro abbraccio è quasi letale Quasi Cioè, no Molto Allora Andiamo a dormire Come? No Stai in piedi Tanto ormai sono in giro Babbo Ecco Ragno Ragno Ahia Lag Non riesco a colpire il ragno L'ho ucciso E lui che E John Prima della puntata diceva No, non fare le spade in ferro Sono totalmente inutili Infatti Se non fosse stato fatto questa spada Sarei già morto Nene Ah, ragno Ragno Un ragno Assassino Ah, ragno indiana Jones Vai via Au È il momento di ricorrere alle armi pesanti Mi manca un pezzo Ma chi se ne frega Ah, ho trovato un po' d'erbetta Muori Muori Porca puzzola Ah, ucciso Sento rumori strani Una pecora e una miriade di zombie Ottimo Direi di piazzare una torcia Sempre comodo Sto scavando da un'ora E non ho ancora trovato niente E con niente intendo Veramente niente Au Au Stupido scheletro Morirai per quello che hai fatto Muori A differenza di Dead Rising Qui sono abbastanza preciso Nell'usare L'arco Dead Rising L'arco è molto Ma molto semplice Da usare Infatti anche Tirando a caso Ho colpito Uno zombie di Di riflesso Un creeper Bene Jones è ancora vivo? Sì Un creeper Due creeper Tornare a casa Già Già Quando mai Ho sentito un creeper Che cadeva Ah eccolo qua Mi sta ancora inseguendo Muori Muori Oh no Bene Abbiamo un cratere Più o meno vicino a casa Stupido creeper Corri Corri Batman Batman Corri per la città Sì Ho cambiato sigla di Batman No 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 Ah oddio No Buco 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 Salto Ah ti sei fatto l'armatura Ma Ho dovuto non fartela Sì ma Credo che sarei morto Senza armatura E me non la fai? A te Non posso Eh facile Guardami un pezzo della tua Guarda te Tieni Altri Sono quattro E tu ne hai tre Muoviti Ah non è giusta sta cosa Beh però È comunque un bastardo Ti ho preso anche il seme Guarda come sei bello Sembra tipo Vestito anni 80 Sei un bastardo Sì Mi chiedi le cose Poi ti dico di no Le fai lo stesso Cazzo me le chiedi a fare Così Perché c'avevo voglia Ah comunque qui abbiamo Un diamante Una ender pearl E io voglio andare A esplorare Al di là del deserto Però Voglio creare anche tipo Una capannina di protezione Per la notte E per fare servono Allora due letti Ci servono Quindi crafterò Due letti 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 Eccolo qua No vabbè Quella marrone Teniamolo Un due tre Quattro cinque sei Perfetto Una crafting table Qua manca una crafting table Uno deve sempre scendere Al piano di sotto Vuoi un arco? Non abbiamo frecce Io ne ho tre No io ce l'ho già Ah ne hai già uno No dammelo Arco Allora tre così E No Aspetta Un tre così Ok Perfetto Fai la scala che manca Please Non posso Tieni l'arco Adesso te la faccio la scala Risalgo sulla casa E te la crafto Mi sembra che tipo Ci voglia Così per la scala Non ne son sicuro Si Tieni John Al volo Al volo Al volo Mamma che lancio Guardate che lancio spettacolare Ce li hai nell'inventario Ok Allora per il viaggio Ci servono questi E ci serve Un funghetto rosso Un funghetto rosso Che non abbiamo Tu vieni con me Mi servi Ero sicuro Devo fare quella cosa Della lava Va bene Ero sicuro di aver preso Un funghetto rosso Nella prima puntata Mi sembra di aver preso Un funghetto Lasciala lì Lasciala lì Allora vediamo un po' Se io metto l'acqua qua Levati Spostati Vai indietro Scusa Metto l'acqua qua No Allora mettiamo l'acqua Ehm qua Qui Ecco Uh Eh però hai chiuso la fonte No c'è ancora la lava là Ah sper La picca di diamante ce l'ho io C'hai ragione No Niente più C'è solo quella Eh rifai la stessa cosa uguale Appena ho distrutto questo blocco Eh La luna e più c'è più lava purtroppo Non posso riprenderla Ah Qua non si riforma acqua Come vedi Vediamo un po' Metterla qua Qua c'è un blocco inutile Vabbè Nulla Qua Vado a cercare un funghetto Vado a cercare un funghetto Un singolo funghetto Ecco sono caduto nella lava Sono caduto John John è la quarta volta che muori Non muoio No è ancora vivo Peccato Ma vai a cagare Eh vabbè Non si può sempre avere quello che si vuole dalla vita Eppure Eppure mi sembrava che qua c'era in giro un funghetto Che avevo anche preso No Eh Lì c'è un arciere Che Vabbè Lo so Si chiama scheletro Ma non mi viene Quindi io lo chiamo arciere John andiamo a dormire Mi serve il giorno per cercare meglio i funghetti John Aspetta Ai io Sei un suicida Cioè tu stai distruggendo il mare che era perfetto Per creare questa sottospecie di capanna Capanna d'acqua Cos'è una piscina No Ci metto le piante sopra dopo Ah ok Uh buono Già abbiamo una fonte mezza infinita Si vabbè Ormai è giorno Direi che vado a esplorare Tanto ci vedo Eh è quasi fatta Salta Salta Olè Salta Jump for your life Olè Che figata Oh zombie Dio Non l'avevo visto Torna da dove sei venuto Dal profondo dell'inferno Aia Mori Prendi i semini Per piacere Prendili Ok intanto che cerco Il funghetto Cerco anche i semini Tanto su più o meno si trova nel stesso modo Aia Si vabbè ma con un pezzettino dell'armatura Non ho tanta vita Tutto perché mi hai tolto la mia armatura La mia armatura Ma tu sei sempre lì a coltivare Non ti serve a niente Come se non vado in giro a combattere Uh no Mi sembravano funghetti Invece erano rose Rose che sono Totalmente inutili Se non tipo per colorare le cose Quanti semini ti servono? Un bel po' Ne ho trovati due Prendili finchè puoi Si ma Perché sto usando la spada per raccogliere i semini? Usiamo il cubetto di ossidiana È più intelligente Giusto John? Certo che no Ah va bene Uno zombie che Tipo stava facendo il giro intorno all'albero I zombie si stanno rimbambendo Pian piano che va avanti Minecraft I zombie diventeranno sempre più stupidi Fino a attaccarsi da soli Intendo due della stessa specie Vediamo Rose Ti servono le rose? No Siamo solo per fare il colore le rose Si infatti Stavo dicendo prima Poi mi sono perso Vediamo Un albero Molto bello Veramente Ho Sette semini Otto Una pecora Già una pecora Te pecora Ti regalerò una rosa Tieni Era anche una canzone Era? Era Adesso non vai più Qui non c'è niente Lì una pecora ha mangiato Sei stata tu eh Sei stata tu Guarda che ti vedo Con quei tuoi occhi Strabici Una pecora marrone Pecora marrone in cima a un albero Cadi Oh Ho detto cadi Ho ucciso una pecora marrone Non mi ha droppato niente Ah si si Un blocchetto marrone Giustamente Non so come si fa Non so come si fa Non so se tocca l'acqua oppure no Non si capisce Non credo però Ah oh Che diavolo è successo Boh Vabbè I misteri della scienza Di minecraft 14 Mangiamo un po' di rotten flash Non li mangia mai nessuno Perché ti avvelenano Ma io li mangio E non servono niente Non trovo un funghetto rosso Che brutta cosa Voglio un funghetto rosso Funghetto Oh qui è bello scuro Potrebbe essere Essersi Creato qua Che albero bellissimo Ci vorrebbe proprio un accendino Vediamo un po' Ah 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 Distruggi distruggi Sei della terra Mi raccomando Ti serve della terra? Si Basta dire Adesso torno a casa Intanto prendo un po' di terra Uh funghetto Però marrone Va bene Va bene uguale Cioè non va bene uguale Però Sarebbe stato molto molto meglio quello rosso Però comunque è già una struttura di base Credo che alcuni di voi abbiano intuito cosa voglio fare Qui c'è una scala che sale sull'albero Ma che diavolo Aia Ma Guardate John Come ha le prese col suo lavoro Sei mini ne hai provati? Sei mini ne ho 22 Quanti? Buono L'acqua tocca non tocca Non bastano? No non tocca Vabbè lo prendo per qui Sì però Mi basta ma non lo scapire perché l'acqua non tocchi Tanto io torno indietro Cercando ancora i miei funghetti Dai funghetto Dove sei? L'acqua tocca qua Prendo anche un po' di legno Non ne ho molto Può servire per il viaggio Intanto mi mangio un'altra rotta in freddo Vediamo un po' Rosa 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 Mi sa che di qui ci sono già passate prima Saliamo di qua e passiamo da questa parte Hup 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 Uuu Dai funghetto Un lago ghiacciato Buono Un ghetto Sotto è fatto allo stesso modo ma l'acqua tocca Invece sopra no Eh boh adesso vengo io Sono ingegnere navale So che non c'entra niente Uohoh Salta Meglio di Assassin's Creed Nessuno mi può battere No ho sbagliato Ui Uop Uop Salto lungo Questo è un po' un mezzo suicidio Uohoh Sono ancora vivo Uii No questo l'ho mancato Vabbè Ho perso due cuori Mangio Ok Ora sono full Spero di rimanere per un po' Cosa diavolo hai fatto? E non va Su Ho fatto la seconda cosa su ma non va Aspetta arrivo Non va si toglie E ci chiede sollevato dall'acqua Sotto è uguale Eh no ma sotto prima c'era l'acqua e poi ci hai messo le cose ma prima c'era l'acqua Ah ok allora faccio non sollevare l'acqua Aspetta aspetta tieni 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 No questi sono i miei Da terra Questo E questo Bravo Uop Vediamo un po' Questi li posso lasciare giù I funghetti E dove diavolo li vado a prendere i funghetti Non è che per caso hai dei funghetti No rosso lo vuoi? Sì Ce l'ho Vabbè allora vado ad esplorare Ah Qua sotto? No Funghetti Funghetti Ah qui è dove avevo piazzato io gli alberi Secondo te nel deserto ci sono i funghetti? No non penso neanche io Credo che costeggerò il deserto finchè posso Se trovo qualcosa di interessante Solo che mi sembra che i funghetti Crescano in luoghi abbastanza scuri Perciò dovrei trovare tipo Zone dove ci sono tanti alberi Vediamo un po' Wow Ho visto qualcosa di rosso No è una solita rosa Che palle Le sto cominciando a odiare le rose In maniera molto profonda Già ancora Fottute rose Eh già già Qui il deserto continua a tendersi all'infinito Oh maiali Mucche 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 Datemi la vostra pelle Pelle di mucca Voglio farmi No Mucca Muori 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 Uh pelle Ho sentito un rumore da danno Sei stato tu? Danno da caduta No È un rumore da danno Non amo Ah si si ha senso come frase Mi sembrava una frase senza senso Ne ho tre Me ne servono almeno quattro per farmi Cosa c'è qua sotto? Una grotta Una nuova grotta Una nuova grotta enorme Lì c'è del ferro ma non c'ho voglia di andare Torniamo su Semmai ci torneremo più avanti L'acqua continua A bugare Eh beh Cosa ti puoi aspettare Vediamo un po' Dai un'altra mucca Voglio solo una Dannata mucca Chiedo forse troppo Una mucca Mucca Ah no Mucca e funghetto Ah maiale Pollo Pollo No pollo non lo voglio Dopo la prima puntata Che Gioana ha ucciso Il micro pollo Io Non me la sento più Di toccare i polli Andiamo un po' Lì c'è sempre il solito Deserto Che finisce No No non finisce E' una falsa fine C'è semplicemente un torrente Che ci passa in mezzo Ucciderò il maiale Non riesco Non riesco a farlo Perché non viene Beh dovrei fare così Corri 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 Sta diventando notte Oh è una mia impressione Uno dei due Dai che magari trovo un funghetto Sì sono un maniaco dei funghetti Non sono molto credibile Però fa niente John C'è Direi che per questa puntata è tutto Cosa diavolo stai facendo C'è una fontana Cerchiamo di tutto Per cercare di Diempire al centro Che resta vuoto Vabbè Per oggi è tutto Ragazzi ci vediamo Alla prossima puntata John ti escono i capelli dal casco Adesso Vabbè Ci vediamo alla prossima puntata Bye bye Ciao